vento forte pure all'ombra, l'asfalto brucia, la sete incombe, non c'è un goccio d'acqua e il mio corpo soccombe, per fortuna c'è il 4 a darmi ristoro, gelatiere di... Buonasera, oggi parleremo degli accordi del brano La dolce vita, tratto dall'omonimo film di Fellini, e cercheremo di capire che accordi suonare per cantarci sopra. Bene, partiamo subito. Cerchiamo anche di creare un po' di luce mettendo, ecco qua. Allora, primo accordo è un do sesta, sesta perché c'è una nota in più rispetto alle solite note del do maggiore che è la la, quindi sull'ukulele basta non schiacciare nulla. Quindi il tema è questo. Questa strada sembra finta. Ok, vi suonerò e canterò solamente un pezzettino perché è una canzone piuttosto tosta, eh? Si sente la mano del compositore, quindi insomma bisogna anche essere realisti, anche perché per me è difficile, insomma non è uno scherzo farla tutta bene con i cambi di tonalità anche per il canto. Comunque, re minore, primo tasto, seconda corda, poi abbiamo il re qui, secondo tasto, terza corda, e il la, secondo tasto, quarta corda. Quindi questo è il re minore. E dipinta, questo è un sol settima, anulare qui, secondo tasto, prima corda, indice, primo tasto, seconda corda, e medio, secondo tasto, terza corda. Da re noir. Quindi questa strada sembra finta e dipinta da re noir. Questa pennata tosta. Voi potete fare tutto in giù, rispettate i cambi dove li ho fatti io, cioè fate i cambi dove li ho fatti io, i cambi di accordo, dopodiché prosegue, c'è una fetta, è giusto? C'è una fetta, sì, di manata, sono un po' stonato. C'è una fetta di manata e una fetta di boulevard. Ok, cos'è successo qui? Al di là delle mie difficoltà canore, a un certo punto, dopo il re noir, dobbiamo suonare un do settima. C'è una fetta, mentre il tema canta questa nota che si incastra benissimo con il si bemolle, perché verrebbe così. C'è una fetta, adesso è giusto, noi la facciamo più semplicemente così, non fate questo perché sennò poi non si sente più il do. C'è una fetta di Manhattan, quindi do settima con l'indice primo tasto prima corda, e dopodiché fa maggiore, risolve la settima mettendo medio secondo tasto quarta corda, indice primo tasto seconda corda. Quindi questa strada sembra finta e dipinta da re noir. C'è una fetta di manata e una fetta di boulevard. Ecco, questa è una strofa del brano. Poi in realtà ce n'è un'altra, quando è notte ha più voci, ha più luci di Broadway, quella luna sembra giada, dolce strada, ma è sostanzialmente la stessa roba. Mentre per quanto riguarda la parte prima, che è più difficile anche da suonare e da cantare, soprattutto se fatta nella parte
cioè nella parte nella versione originale, ecco perché è in mi bemolle minore, ecco quella non la faccio, mi spiace, non me la sento, anche perché non mi serve, insomma, questo è un esercizio per far vedere che riuscite a cantare e suonare su questi pochi accordi. Quindi spero sia tutto chiaro, quindi noi ci si vede prossimamente e alla prossima. Ciao!